Tornante destro, manca 15 eh Manca 10, semaforo Su bene eh, 5, 4, 3, su, 2, 1, vai Accendo sinistro, per sinistra 5, 50, ritarda, tornante destro Sinistra piena, 30, destra 3, 3, per sinistra 4, apre, 50, accenno destro, per ritarda, tornante sinistro Destra 5, per accenno sinistro, e ritarda, tornante destro Arrei, 80, arrei, ritarda, sinistra 3, sinistra 3, per, tieni, destra 4, subito tornante sinistro Accenno sinistro, e stai verso il re, destra 4, secca, chiude quando stringe E, sinistra 5, 50, sinistra 4, meno, subito ritarda, tornante destro Accenno destro, per sinistra 4, per accenno destro, 30, ritarda, tornante sinistro Accenno sinistro, per tieni, destra 5, destra 5, sinistra 5, 50, tieni, destra 4, meno, per alcemento, sinistra 4, meno Per tieni, destra 3, e sinistra 5, accenno destro, per tieni, sinistra 5, meno, 30, destra 3, meno, 3, meno, per sinistra 3, per tornante destro Sinistra 5, 80, destra 5, sconnesso, 5, sconnesso, 5, sconnesso, dosso, più 30, sinistra 4, meno, sacrifica Per destra e sinistra 5, tieni a re, 50, sinistra 4, meno, e accenno destro, 50, sinistra 4, meno, per destra 4, e sinistra 5, all'albero più 30, tieni, sinistra 4, meno, lunga, 30 Alla balla destra, 4, meno, sconnesso, diventa 5, sporco, 30, sinistra 3, lunga, 2, tempi, 3, più lunga, 2, tempi, 30, destra 2, non tagliare 2, non taglio, eh, accenno destro, per all'albero, sinistra 5, secca, 50, sinistra 4, per destra 4, 30, attenzione, sinistra 3, meno, meno, chiude lunga, gira 30, accenno destro, subito destra 1, 50, destra 3, lunga, chiude, intornante, sinistro Accenno sinistro, in, destra 4, meno, meno, 30, destra 3, secca, in, zigzag, e dopo il cancello, sinistra 2, tieni In, destra 2, taglia, e a re, ritarda, sinistra 2, chiude, 2, chiude, per destra 3, e sinistra 4, chiude 3, 4, chiude 3, per destra 3, 30 Destra 3, ancora, in, sinistra 3, per, ritarda, destra 3, più secca, in, sinistra 4, meno, lunga, sinistra 4, meno, lunga, apre, 80 Attenzione agli alberi, sinistra 3, chiude 2, 3, chiude 2, in, destra 2, secca, destra 2, secca, e, sinistra 4, per, destra 4, accenno sinistro Subito, ritarda, tornante destro, 80, sinistri, a re, ritarda, destra 3, meno, meno, 3, meno, meno, per, sinistra 3, e, destra 3, 30 Sinistra 3, meno, meno, sacrifica, 20, destra 2, chiude, accenno sinistro, per, destra 4, subito, tornante sinistro, forse è sporco 50, accenno destro, per, accenno sinistro, subito, tornante destro Sinistra 4, al giallo, sinistra 4, meno, secca, 50, al ceppo, destra 3, subito, tornante sinistro Destra 4, per, ritarda, sinistra 3, per, molta attenzione, destra 4, lunga, lunga, 4, lunga, lunga 100, al re, ritarda poco, sinistra 3, per, tornantone destro 100, sinistra 5, 100, accenno destro, sinistra 5, 100, accenno destro, 100, accenno destro, e al re, molta attenzione Stai a destra, scicare Sinistra 6, e al secondo Botticello, stacca, a sinistra 3, per, destra 3, e sinistra 4, sinistra 4, 80, sinistra 3, per, destra 2 In, sinistra 4, 10, sinistra 2, si scende subito, eh, 80, sinistra 4, taglia, per, destra 4, 50, ritarda, tornante destro Sinistra 4, 50, accenno destro, subito, tornante sinistro, 80, destra 2, gira, 2, gira, 100, siamo buoni Dai, siamo buoni, accenno destro, per, accenno sinistro, vai Buono Cheaper